Salve a tutti. Iniziamo un ciclo di incontri culturali realizzati dall'Associazione Villa d'Este tramite brevi filmati, visto il periodo Covid. Oggi vi parleremo di alcune canzoni napoletane, ma non delle loro musiche. Parleremo della storia di questi brani e dei loro autori, con particolari poco noti ma molto suggestivi. Vogliamo porre l'attenzione anche sui testi di queste canzoni, che sono vere e proprie opere poetiche. Ce ne parlerà Romano Scozzafava, nostro socio, già docente universitario di matematica e calcolo delle probabilità, e amante della cultura e delle tradizioni napoletane da sempre. Lascio quindi a lui la parola. Grazie ad Anna Benedetti, presidente dell'Associazione Villa d'Este. Come anteprima, ascoltate questi versi. Ah, che bell'aria fresca, cadore malvaroso, e tu durmen stai in goppa sti fronne rose. O sole a poco per stu giardine sponte, o vien te passa e va stu ricciolil in fronte. Tu duormo, rosa mia, e duorma a suonne chine, mentr'io guardo incantate stu musse coralline. E che sti carne fresche e che sti trezze nire mi mettono in to core mille male pensiere. Sente stu core tuo che sbatte con mallone. Durmen, angelo mio, chissà tu a chi te suon. A gelosia tormenta stu core mio malato. Tu suon a me, dimmel, oppure suon a nato. I te vorria vasà. I te vorria vasà, ma o core non mo dice de scetà. I me vorria dormì. I me vorrei a dormire vicino a usate tue, nora purì, nora purì. Per mantenere i tempi di questa conversazione entro i 15 minuti potrò solo, come dire, sfiorare questo mondo affascinante della canzone napoletana. Quindi non parlerò degli anni precedenti, il 1800, che è il secolo a cui si fa risalire la nascita della canzone napoletana classica. Per quegli anni prima del 1800, riguardanti la storia quanto mai interessante delle cosiddette villanelle e dei canti popolari, rimando a un autore vissuto verso la metà del 500, Velardiniello, che ha scritto il poemetto Storia di Cient'anni a Rete, studiato e commentato anche dal grande poeta Ferdinando Russo e da Benedetto Croce. Ora teniamo presente che anche limitandoci alle canzoni più famose del periodo 1800 fino a, diciamo, 1960, già solo queste canzoni sono più di 400. Sono canzoni d'autore, un patrimonio artistico e culturale di Napoli, composte di una poesia lirica, non scritta per il popolo, ma che rispecchia ed esprime gli stati d'animo del poeta. E così il musicista è agevolato nel suo compito perché questa poesia è già musica, è già cantabile. Il successo e la sua immortalità sono assicurati grazie al contributo di grandi poeti come Salvatore Di Giacomo, E. A. Mario, Libero Bovio, Ferdinando Russo e anche, come vedremo, di poeti meno noti. Per stare nei tempi parlerò solo di tre di queste canzoni, scelte fra quelle, e non sono poche, con particolari caratteristiche poetiche e musicali. E concentrerò la mia attenzione soprattutto sulla bellezza dei versi. Succede infatti che, restando incantati dalla bellezza della musica, si tende a fare meno caso all'aspetto poetico delle parole di una canzone. Proprio per questo motivo, per ognuna di queste tre canzoni, reciterò i versi. Per la prima di questa, I te vorria vasà, l'ho già fatto nell'anteprima. Reciterò i versi, dicevo, ma senza cantarla, cosa che forse avrei fatto in una presentazione dal vivo, che in tempi di Covid-19 non è possibile. D'altra parte, è facile andare su YouTube per sentire queste canzoni cantate da grandi interpreti.
La lettura dei versi di ogni canzone sarà preceduta da una breve storia della sua creazione e del relativo contesto. E così queste storie particolari di tre canzoni ci consentiranno almeno di gettare un po' di luce e qualche interessante informazione su quella storia generale della canzone napoletana per la quale manca il tempo di esaminare in dettaglio tutti i suoi affascinanti aspetti. La prima canzone di cui parleremo, come appunto ho detto, è I Te Vorria Vasà. E parliamo del poeta Vincenzo Russo, da non confondere con il più famoso Ferdinando Russo, già citato precedentemente. Alla morte del padre, Vincenzo Russo si trovò in condizione di dover contribuire al bilancio familiare e, sebbene coltivasse già allora interessi artistici, fu costretto a lavorare come guantaio. E così la sua attività di poeta non conobbe un vero e proprio riconoscimento se non fino all'incontro con Edoardo di Capua, autore già famoso per aver composto O Sole Mio. L'amicizia tra i due diede presto buoni frutti e in particolare la canzone Maria Marie del 1899, un'appassionata serenata che diede agli autori una fama di portata mondiale. Tanto che quando un giorno Vincenzo Russo si rivolse a Ernesto Murolo, il padre di Roberto, grande poeta e musicista, chiamandolo maestro, si sentì rispondere: «Chi ha scritto versi con marabito fenest, famma faccia a Marie, non ha da chiamare maestro a nessuno». Vincenzo Russo è l'autore anche dei versi di Te Vurria Vasà del 1900, sempre su musica di Capua. Una delle pietre miliari della canzone napoletana, la canzone ha origine dall'amore infelice di Vincenzo Russo per la figlia di un gioielliere. L'unione tra lo spiantato poeta e la ragazza era fortemente osteggiata dalla famiglia di lei. Il testo della canzone, di grande delicatezza, descrive il poeta che veglia la propria donna addormentata, combattuto tra il desiderio di svegliarla con un bacio e di non rompere quel momento d'incanto. Come molte canzoni napoletane, Te Vurria Vasà è stata inserita nel repertorio di grandissimi esponenti della musica classica, quali Enrico Caruso, Tito Schipa, Giuseppe Di Stefano, José Carreras, Luciano Pavarotti, Andrea Bocelli. Vincenzo Russo, l'autore dei versi, poeta poco conosciuto, morì povero e malato all'età di 28 anni. E parliamo adesso della seconda canzone, Due Paradise. Alla fine della prima guerra mondiale a Napoli vi erano ancora moltissimi posteggiatori, tanto che non vi era una trattoria senza la presenza di questi suonatori ambulanti che rallegravano l'ambiente con le più famose canzoni napoletane e la musica di chitarre e mandolini. Un posteggiatore famoso fu un certo Pasquale Iovino, detto Piattar, perché da giovane aveva lavorato come decoratore di piatti. Nato nel 1865, a 27 anni fu chiamato a New York a suonare all'inaugurazione del monumento a Cristoforo Colombo per i 400 anni della scoperta dell'America. Nel 1928 e a Mario affrontò il tema dei posteggiatori scrivendo la musica di Due Paravise su versi di Ciro Parente. E a Mario era lo pseudonimo di Giovanni Ermete Gaeta. Durante la sua carriera di musicista e poeta scrisse una quantità di canzoni diventate celebri, fra le quali La leggenda del Piave del 1918, Balocchi e profumi del 1929, Santa Lucia lontana del 1919, Iena chitarra e a luna del 1913, Tammurriata nera del 1944. È la stessa Duje Paravise del 1928. Protagonisti di questa canzone sono due vecchi posteggiatori che decidono un giorno di andare a suonare in paradiso. Armati di chitarra e mandolino, bussano alla porta e San Pietro li fa entrare appena sente che sono di Napoli. I due artisti danno voce a tutti i loro repertori di canzoni con i santi che stanno ad ascoltare, pregandoli poi di restare sempre con loro. Passato un po' di tempo, però, i due musicisti cominciano a soffrire di nostalgia e decidono di tornare a Napoli perché dicono: «O paradiso nust e chi lullà».
In realtà l'autore dei versi, Ciro Parente, aveva originariamente concluso la poesia dicendo «Natu paraviso nuncio sta», frase che venne fatta modificare da E. A. Mario, preoccupato dalla reazione della Chiesa, che aveva giudicato la canzone blasfema e tramite i parroci aveva vietato ai fedeli di ascoltarla. Capite bene la differenza fra «O paraviso nostri chillullà» e «Natu paraviso nuncio sta», perché con questa frase si nega addirittura l'esistenza del paradiso celeste. Ciononostante, in pochi giorni Due Paravise si diffuse in tutta la città ed entrò a far parte del repertorio classico della canzone napoletana. La terza canzone di cui parliamo è O Sordato Innamurato. Si tratta di una delle canzoni napoletane più conosciute e famose, sebbene abbia ben oltre 100 anni. La canzone nacque infatti nel lontano 1915. Frutto del genio del paroliere e poeta Aniele Califano, nata e cresciuta a Sorrento. La musica invece fu realizzata da Enrico Cagno, musicista napoletano e direttore d'orchestra, specializzato in canzoni a tempo di marcia, e sua la musica, tra l'altro, di A Serenata e Pulcinella del 1916 su versi di Libero Bovio. Nel 1915 l'Italia entrava in guerra. Ed il testo della canzone nacque proprio per descrivere la tristezza di un soldato qualunque che parte per il fronte e soffre per la lontananza della propria innamorata. Il brano divenne poi famosissimo anche grazie all'interpretazione di Anna Magnani nel film La Sciantosa del 1971, senza dimenticare le interpretazioni di tenori del calibro di Luciano Pavarotti, nonché in tempi recenti di cantanti napoletani come Gigi D'Alessio, insomma un brano senza tempo. Allora ascoltiamo i versi di queste due ultime canzoni. Due paravise. Due vecchie professure, con giardine, un giorno non teneva ne gaffà. Pigliai una chitarra e un mandolino e un paravise iette na sunà. Tu per tu, sampi a rapite, ve pulimba divertì. Site Napoli, trasito, e facite ce sentì. Va vimma, va sentì, due o tre canzoni, ca tutto paravisa da cantà. Sospiri, vasi, musica e passione, rob ca solo a Napoli si fa. E a sera in paravisa se cantai, e tutte le sante iettene a sentì. O repertorio non verneva mai, Carmelo, Sole mie, Maria Marì. Ne sambia che sti canzoni solo Napoli può fa. A rapite sul balcone, la sentite sta città. E sotto sola luna voi sentite sti voce, caso voce gioventù. Se voi scendete là, non mi credite voi in paradiso, non tornate più. Ma dopo poco della malinconia, le vecchie si sentettero pigliare. Soffrivano un po' di nostalgia e a Napoli volettero tornare. Ne sabbia si permettete, noi vavimma salutare. Siete pazzi, che dicite, non volete restare qua? Noi siamo in un paese bello e caro, che a tutto tene non si può lassà. Pusille che sorriendo, mare chiaro, o paraviso nostro e chillullà. E infine sentiamo i versi di O Surdato Innamurato. Stai lontana di stu core, ma te volo co' pensiero. Niente voglia e niente spere che a tenerte sempre a fianco a me. Sii sicura che sta amore, come mi so sicura di te. Oi vita mia, oi core che stu core si stata o prima amore, o prima e l'ultima sarrai per me. Quando la notte non te vega, non te senti in da sti braccia, non te vasa che sta faccia, non da stregna forte in pietà a me. Ma scetanne, ma sti son, me fai chiagnere perché, oi vita mia, oi core che stu core si stata o prima amore, o prima e l'ultima sarrai per me. Scrive sempre sta contente, ma io non penso che a te sola, nu pensiero mi consola, che tu pure pensa solo a me. Oi vita mia, oi cori che stu core, si stato o primo amore, o primo e l'ultimo sarrai per me.